Bisogna di lei, Marco. Dobbiamo fare presto. Ci sono pressioni a tutte le parti. Non vuole sapere chi ha ucciso suo marito? Stavano sparando delle bottiglie. La ragazza dice di essere sua figlia. Ma è una ragazzata. Ha rubato la pistola. Ma guarda che eri tu che dovevi costruirla meglio. Senti, questi qua fanno schifo. Fanno così schifo che uno così che sia morto. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Fin dove siete arrivati? Le ragazzine? Sì. Lì sì. Polizia! Volevo non avere paura. Che ti devi fidare di me. E' rimasto solo sua figlia. Cerchi di non peggiorare le cose. Questa storia che parla di noi. Prima o poi magari ti prendo. I buoni non vincono mai, papà. Non è così? Io ti sento. E' rimasto solo sua figlia.